Cariche negative Antonio Cos'è questo pozzo quindi? Romano E c'è ancora l'acqua Bellissima però Questo è il pozzo Facciamo adesso un paio Poi la pina lo diamo così Al minimo modestissimo E' così E' così? Io penso positivo Perché sono vivo e finché sono vivo Niente e nessuno al mondo Potrà fermarmi da ragionare Niente e nessuno al mondo Potrà fermare, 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 fermare Questo ma che va Questo ma che viene che va Questo ma che va Questo ma che viene che va Io penso positivo Ma non vuol dire che non ci vedo Io penso positivo In quanto credo Non credo nelle divise Nel tanto o meno Negli abiti sacri Che più di una volta Furono pronti a benedir Massacri Non credo ai fraterni abbracci Che si confondono con le catene Io credo soltanto che Tra il male e il bene E' più forte il bene Bene, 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 bene Io penso positivo